Cos'è che io sento tumultuare nel cuore e nella mente di me? Ho vaghi, confusi, strani sentimenti. La carta bianca m'è dinanzi a poterli decifrare, sentirli più individualizzati. Ancora, ancora, e poi potrei farli sentire agli altri. Hanno essi la mia sensibilità, non solo acuta, ma assolutamente diversa. E cos'è? Cos'è questo orgoglio che io provo d'essere infelice? Ma solo per questo mio sentire, sì, mio solo. Ho compreso che nella vita è veramente bella la lotta impari e contro tutti, solo per il trionfo dell'io, buono o cattivo. E qual è questo mio io? O dover forse arrossire se tentassi di confessarlo? Confessare, anche essendone capace, ciò che sento. Oh no, no, a voi essere incapaci di capirmi. Forse nessuno potrebbe capirmi. Oh, se realmente avessi l'arte di spiegare me stesso agli altri, allora lo farei. Ma per questo spiegare intendo far sentire ciò che sento io, precisamente. Oh, nessuno mi conosce, giacché io stesso rimango meravigliato quando mi accingo ad ascoltare solo confusamente ciò che brama il mio cuore, ciò che la mia mente pensa. Amore, strano e grande amore in me. Religione, strana e grande religione. Affetto, mancanza assoluta, eppure enorme affetto. Solo forse per le mie idee e sentimenti. Io, così come sono, posso essere odiato, disprezzato, compatito. Lo so. Dei miei sentimenti posso fare una sintesi. Godere, godere, eppure soffro tanto per sentire in me questo desiderio struggente di godere. Nessuno conosce me. Si può conoscere di me quello che dimostro di essere, l'inverso e la minima parte di ciò che sono. Di qui la mia sofferenza. Quante volte ho invocato dal mio stesso temperamento una mia dottrina da esteta. Agire, dire, fare tutto ciò che si sente, ma non lo posso. Sono in me forse due anime. Infatti, perché non lo posso? Perché la mia prima e più bella anima sente e pensa così bellamente, e la mia seconda distrugge involontariamente i così belli sogni. Dilemma. O sono un genio, o sono molto malato di gran sensibilità. Potrei anche essere e l'uno e l'altro, ma se sono un genio, perché non so rivelarmi? Oh sì, sento che mi si tiene legato qualcosa. Perché, oh mia natura, non vuoi che io sorga splendidamente fra i geni che si sono fatti conoscere? Perché vuoi che soffra l'indicibile angoscia di sentire io solo la mia bellezza? Oh.
come sei bella e cattiva, natura! Sento ora che molti altri al mondo furono come me. Dico sento, perché non in un'altra parola potrebbe dirsi. Sento essere esistiti geni più grandi di Dante, geni forse racchiusi in poeti considerati mediocri, Rimbaud o, peggio, in del tutto ignote persone, forse un semplice, ozioso e vagabondo.